Io amo il giallo, è un colore straordinario, è il sole. Mi ha scaldato, ha dato luce alle mie opere, è una cosa stupenda. Amo anche il blu, eh? O che il blu? Il blu è il cielo, l'azzurro, lo spazio, l'aria, l'ossigeno, la spiritualità che trasmette sui miei colori e la mia vita.